Dobbiamo morire. Questo è l'assurdo. La voce che chiamò istinto, la forbice nera del vuoto. Il tempo ci dà spazio, noi speriamo nel raccolto. Bruciamo la legna che ieri abbiamo mucchiato nel bosco, una faggeta verde, freschissima, che non darà calore. Spalanchiamo nell'acqua le mani, torno a pregarmi, l'invisibile oltraggia gli occhi, certe barche che resteranno ferme sulla riva per sempre. Non mi batte il cuore. Blocco la voce sui petali azzurri delle petunie. Ora puoi dire senza rancore, in piena luce. Non è niente.